È tempo di derby alla Pala Tedeschi per la 20ª giornata in Serie A. Si affrontano due squadre che vivono due momenti totalmente opposti. Il GG Teamwear Benevento 5 arriva da 6 sconfitte consecutive, cerca un risultato importante per restare agganciato al treno salvezza. Il Napoli invece arriva da 17 risultati utili consecutivi. La squadra di Colini la scorsa settimana ha anche agguantato la vetta della classifica. Arriva il fischio, parte la gara con il primo possesso della Benevento. Partire Titon, occhio a Bolo che poi sbaglia il passaggio per Perugino, giocata qui di Lolo Suazo che va via ancora il 93, l'assist per il destro di Titon e poi il mancino di Josema, prima la parata di Bellobuono, poi il sinistro dello spagnolo termina alto sopra la traversa. Bolo in buca per Guillermao, spalle la porta, Guillermao si presenta così 1-0 dopo 1 minuto e 2 secondi, la terza rete di Guillermao con la maglia del Napoli. È una gemma, si gira e brucia Yelmi per il vantaggio partenopeo qui al Pala Tedeschi. Gol bellissimo di Guillermao che si gira e spacca la porta. Va via Lolo Suazo a Pelezigno che calcia, poi il 93 la tiene, Bellobuono. Pelezigno va a duellare con Lolo Suazo, gioco di gambe del numero 2. Ancora Bolo, Guillermao si gira ancora e fa 2-0. Ancora Guillermao, partenza clamorosa del numero 8 che realizza 2 gol in 1 minuto e mezzo. Time out immediato per Scarpitti, rivediamo l'imbucata di Bolo. Ancora Guillermao che vince il duello con Josema. Sfugge via Titon che entra in area di rigore, palla al centro, non impatta la sfera con Letta. Occasione per la squadra di Scarpitti. De Luca, Bolo, Guillermao fa correre De Luca che passa, l'assist per Guillermao, Yelmi gli nega la tripletta. Ancora Bolo, Pelezigno di prima, Borruto che ha visto Yelmi fuori dai pali. Pelezigno un po' di spazio, calcia col destro e palla in buca d'angolo per lo 0-3 del Napoli con la rete di Pelezigno che fa 7 in campionato. Troppo spazio per il numero 2 che ha preso la mira e ha battuto Yelmi, rivediamo. Nessuna pressione su Pelezigno. Titon, Lolo Suazo a spazio, Bellobuono respinge, poi ci prova va. Palla che gira ma sul fondo. A giocare la palla De Crescenzo, Fabinho, si salva Borruto che poi calcia. Un po' chiaro il leitmotiv della gara in questo momento. Intanto qui doppio passo di Guillermao e poi perde la sfera. Attenzione a Titon che scappa via, Titon, Bellobuono la tiene, poi Fabinho colpisce Bellobuono, cartellino rosso per il numero 9. Palla che passa, De Luca perde l'attimo ma riesce comunque a servire Bolo. Giocata di Bolo, alto. Borruto, Bolo e il gol di Van der Salas che sbuca sul secondo palo e cala il poker il Napoli con la rete del numero 15 che sale a 9 in campionato, a 5,43 e 4-0 al Pala Tedeschi. Rivediamo l'assist di Bolo. Guerra, Titon, Bellobuono sul primo palo, attento, calcio d'angolo. Ancora Josema, Titon, passaggio intercettato, occhio che la palla sta per entrare in porta. Josema riesce con un guizzo ad evitare lo 0-5 in apertura. Attenzione a Titon, ancora Bellobuono. In anticipo qui Lolo Suazo che riparte, mancano 12 secondi, la palla per Colletta, Bellobuono la tiene e lancia subito Salas. Siamo già dalla parte opposta, Guillermao calcia, deviazione di Josema. Lolo Suazo calcia sul fondo ma non c'è più tempo, finisce qui la prima frazione di gioco. Napoli avanti 4-0
sulla Benevento. Si riparte. Sterzata di Guillermao, ci prova Pellegrino, riparte Titon. Sfugge via il numero 10 che salta tutti. Bello buono, lo ferma in qualche modo. Guerra sbaglia il controllo. Ci prova Bolo che fa 5-0. Sul recupero palla di Pellegrino, l'argentino freddissimo davanti a Yelmi e firma lo 0-5 con l'8ª rete in campionato per Lucas Bolo. Josema, Lolo, Colletta, ci prova Bolo, intercetta e calcia, la palla gira e va in porta per il 6-0 di Bolo, che trova quindi la sua doppietta personale. E sale a 9 reti in stagione. Titon, Josema, palla per De Crescenzo che colpisce l'esterno della rete. Poi De Crescenzo qui si divora il 6-1 praticamente a porta vuota. Guerra, Josema, pressione di De Luca, Lolo Suazo, a spazio Pastore che riesce a calciare, salva Borrutto sulla linea, ancora il numero 3, largo da Lolo, ci prova Colletta, a spazio qui Vavà che scappa via, l'assist per Guillermao. Titon, Josema, attenzione alla rete di Vavà sull'errore di Josema, l'intercetto del numero 23 che buca Yelmi con il Napoli, che quindi trova il 7-0 con Vavà, gol numero 4 con la maglia azzurra per Vavà. Rivediamo l'errore di Josema, l'intercetto di Vavà. Titon, bello buono, respinge, poi calcia Van der Salas di prima intenzione, palla fuori. Lolo, calcia Lolo Suazo, palla che lambisce il palo e termina sul fondo. Recupera palla Titon che segna il 7-1. Il gol di Titon, 8ª rete con la maglia della Benevento per il numero 10. Titon, giocata di Lolo Suazo, respinta di Bello Buono, ancora Lolo, ancora il 77, il miracolo di Bello Buono su Titon. Rischia qui Titon sull'attacco di Guillermao, la parata di Yelmi, poi il gol di Nando Perugino che firma l'8-1, trova il terzo gol in campionato, il secondo al Benevento. Lolo Suazo ci prova, Bello Buono attento sul primo palo. Pastore la mette al centro, poi calcia Vavà, doppietta anche per Vavà, 9-1 del Napoli. Finisce qui al Palatedeschi, il Napoli espugna Benevento e vince per 9-1